L'ultimo che esce dal bagno vince 1000 euro Haka è bloccato nella vasca d'acqua e ad ogni sfida l'acqua sale Il nostro obiettivo sarà completare le challenge nel minor tempo possibile Io e la Giorgia siamo nel bagno superiore mentre Kazoo e Haka sono nel bagno inferiore Si si sta bene Haka io vorrei capire qual è la prima sfida Si io direi prima di tutto di fare un test dell'acqua fai partire l'acqua Si vai parte l'acqua Ok bravo è partita l'acqua c'è un piccolo problema L'acqua non si stoppa fino a quando non completiamo la prima sfida Qual è? Cazzo la boccia Samu qual è la prima sfida? Cazzo la prima sfida è quella dello spazzolone O sbaglio? Lavarsi i denti con lo spazzolone del cesso Che stifo che stifo C'è questo qui è lo spazzolone del cesso di Haka Allora io direi che inizi tu per questo eh No inizi tu No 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 inizi tu per questo prima Inizi tu per il frigo No venga che schifo Samu Samu ti devi muovere perché sta continuando a scorrere l'acqua di Haka Sta continuando a scorrere l'acqua che schifo raga ma si potrà ecco bravo ho messo il dentifricio no che schifo raga che schifo che schifo che schifo che schifo challenge come è stata chiudo grazie no raga ma si sta riempiato c'è tantissimo non so se ce la farà no raga poi affogato gioco dell'iscritto di cappi e calzo devo lanciare questo spazzolino in uno dei bicchieri vediamo chi sarà l'iscritto fortunato vabbè è questo qui l'iscritto fortunato luca g ciao luca grazie mille per esserti iscritto cazzo ma perché di qua ci sono dei cubetti di ghiaccio allora te lo spiego subito con quei cubetti di ghiaccio devi riempire la vasca di h no devo riempire la tua vasca di cubetti no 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 cazzo guardami negli occhi ghiaccio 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 ti sto guardando inizia con la prossima sfida quindi inizia a scorrere l'acqua lo faccio guardami lo so che lo sai da fare a cattico viene se no continua a scorrere l'acqua dimmi tu vado no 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 ragazzi è qualcuno che sta morendo da quello che sento è entrato è un povenino andrà vai con i cubetti non riesco a prendermi oh è congelato è entrato davvero tutto vieni le puntandine aiuto voglio uscire quasi superate la sfida voglio uscire voglio uscire venga sei bloccato sei bloccato vieni raga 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 come sta andando come sta andando no raga povera quanto ghiaccio Vieni qua, fine della sfida No, fermo Fermo, fermo, c'erano altri metri di gaccio Oh, nella schiena Fine No dai, poverino, raga Oh, ma H è ancora vivo, voglio sapere solo questo Sono state 100 milioni di like È vivo ma sta morendo Però carissimo amichetto H Ti puoi anche vendicare Che sfida facciamo fare ai nostri amichetti Posso vendicarmi? Sì, Cap e Giorgia Sì, Cap, adesso tu dovrai bere l'acqua del cesso No, no, no Sia Cap che Giorgia dovete bere l'acqua del cesso E dovete averla in bocca per almeno 10 secondi Sì, vabbè Ma come? Ma Giorgia no Anche Giorgia Sì, sì, tutti No, no, ha detto solo te Ha detto solo te Allora, ragazzi, abbiamo i bicchieri Il break fa schifo che avessi La sfida inizia ora Ho attivato l'acqua Muovetevi Veloci, veloci Veloci Uno riepito Che schifo 10 secondi in bocca, raga No, no Muovetevi Si sta riempendo troppo l'acqua Questiamo alle prime sfide Che schifo Che schifo Vuoi sfuggare? H, adioso Sfida completata La basket pienissima H, io non voglio stare nei tuoi bagni Cap, c'è un piccolo problema C'è un piccolo problema del tipo Del tipo che devo cagare Ma no Ma come? Devo pure Allora, frati, lancio una sfida Sì Finché non finisci di cagare H dovrà ricevere la pioggia addosso Allora, finché non finisco di cagare Ti devo attivare l'acqua Raga, vado a cagare Mi muovo Vai caga Mi muovo Mi muovo Sì, però almeno questa qui non la riprendere Ti prego Cioè, vi evito questo spettacolo Mi muovo Non mi metto un'ora Non ho mai incoraggiato una persona così tanto a cagare Cazzo veloce Veloce Vuoi affogato Raga 100.000 like Aiuto Lo sai che io ci metto un po' per cagare Ho capito Ma guarda che qui la casa nega Ma almeno la farai profumata, spero No Non c'ho pure Ma l'inferno stiamo andando Cagare tutta Balla mia Cazzo, mi sta per arrivare oltre il collo, eh Che video di me Che sta diventando In tutti i sensi Non è per mettere fretta È per metterti frettissima Ho fatto Ho finito Ok Ho finito Ho finito Challenge superato Ma sei velocissimo Perfetto Cap Ti vedo già nella doccia in nudo Perché parte l'ice bucket challenge ora Io No, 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 no Vai, vai, vai Vai, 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 vai No, no, no No, raga No, raga, è frettissimo Vai, Giorgia, muoviti Lancia il ghiaccio È frettissimo Forza il ghiaccio Samu, devi resistere Basta Basta Forza il termine la challenge Che c'è anche che soffre No, no, no Spermi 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 Basta Diventico, eh Diventico Più di venti più di venti Come procede? Diventico, diventico No, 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 no Oh, che state facendo? No, Fran Devi tenere quello No, no Tu ti devi far lanciare il ghiaccio Abbiamo finito Abbiamo finito Ok, stoppo Perfetto Allora, ti dico che la vasca in questo momento è a metà La vasca è a metà? E Haka già non sa dove mettere la testa Eh, il problema è quando inizierà a stagliare un po' troppo Eh, questo è il problema Kazoo, sulla finestra del vostro bagno è nascosta una banana Una banana Prendila e fagliela mangiare ad Haka Perché finché non smette di mangiarla L'acqua continuerà a scendere Oddio Attivo l'acqua Haka devi mangiare tutta la banana Fino a quando non la smetti di mangiare Fara la cosa Haka Haka Mangia la banana Sembra la scema Ma come Perché che non è? Ma a me sembra l'inizio di un p***o Ma perdonatemi, dai Ma come ti è venuta in mente sta sfida? Spiegamelo L'ho vista in un sito sconso Vai, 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 vai Oh, per ogni piatto Guarda come Guarda come mangia la banana Buona, buon po' Sì, ti ricordo che nel frattempo sta svanendo l'acqua Vai, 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 vai Vai No Brava Raga, ma sti video sono guardati anche da bambini Dai, finisci sta banana Ultimo morso, ok Vai Perfetto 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 Quest'altro pezzo glielo risparmiamo Challenge superata Superata Complimenti Brava, ma la vasca è troppo piena Troppo piena Mancano ancora altre challenge Carissimi amichetti Cap e Giorgia Visto che H ha appena mangiato una banana Cap e Giorgia Voi dovrete fare la kiss challenge Dovete passarvi un cubetto di ghiaccio E fino a quando non si scioglie il cubetto Io non posso soppare l'acqua Ecco perché mi ha fatto prendere il cubetto Vai Guarda come limonano Regà Cosa sta succedendo Vi ricordo che fino a quando non si scioglie Io non posso soppare l'acqua Ma guarda come limonano Voglio vedere Censurate il video Vi prego Ah perché io in tutto ciò vedo Cazzo e Giorgia di qua Come procede È finito? Si è sciolto Sciogliete sto cubetto Sai limonala Vai Vai capitano Fagli il no No È troppo pieno Sta arrivando alla faccia Sta arrivando alla faccia Non ci credo Raga è stato bello Se non ci si muoio Non ti dimentico Sciolto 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 Finito? Finito Finito Stop Ok stop Challenge superata Ma io la prossima la vedo dura Cazzo ti lancio una sfida Fai tinta di fare la pipì Nella vasca di H Stavo Stavo Con questa botiga Sì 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 Va Centers Karap Come devo fare Arà sto pisciando Che che devo fare Sto pisciando Mi hai detto Oh mi lo hai fatto chissERE Sto fischiando con una bottiglia Ma papà Guardate la faccia di H Stavo affocando Che schifo No Cioè gli stiamo facendo le peggio torture a sto ragazzo Che schifo regà ma quanto cazzo ha cacciato E adesso che cazzo ancora è chiuso in bagno Io Cico il cameraman Porterò la gallina nel bagno di Cappé Giorgia Sura la gallina è stata maltrattata Ho entrato in bagno con la gallina No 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 fermo Cico oh mio dio Cico ci prego Cico ci conferma Giorgia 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 uscita Giorgia uscita Giorgia uscita Mangia solo ca E' scappata Cico Legami la gallina ora Legami non me ne frega più della scena Guarda Cico Lui non gliene frega nulla della gallina Assurdo Giorgia uscita la gallina Oh No no Cico Cico via mandala via Cico mandala via Mandala via Cico Cico mandala via Mandala via Che cazzo Che devo far far Stoppogando non riesco a vedere il collo così Mandala via E' uscito a kick up E' uscito a kick up Let's go Let's go Hai vinto Ho vinto Ho vinto Poverino Ragazzi Iscrivetevi al canale Dow Feel Dow Dow quantitative Tip快 Will Do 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 Grazie a tutti.